È già la terza telefonata che sento dire: ma non sono pezzi unici. No, scusa, 3 minuti me li devi dare, perché i pregiudizi lo sai che sono un problema nella vita. Allora, aspetta un secondo. E la terza telefonata, una l'ha presa Marina, una l'ha presa Alessandro, in cui sento alcuni di voi che hanno detto: ah, ma sono dei multipli? Ma voi con chi credete di avere a che fare? Con un'artista famosa solo a Milano? O soltanto a Bologna? O soltanto, non lo so, a Palermo, a Catania o a Firenze? O un artista museale? E allora, coloro che hanno chiesto se sono dei... o si sono limitati a dire sono... Queste opere sono state tirate a 99 esemplari, 99 esemplari nel mondo. Trovarne una è impossibile, perché lei le disegna a New York e l'America è grande. Allora, domanda, vale di più un pezzo unico, fatto in 3 minuti, o vale un'opera dove c'è un lavoro, dove c'è un pensiero profondo? O come si ragiona? In che modo si ragiona? Quella che ho io in casa mia, nel mio salotto, è un multiplo e ne sono felice, perché è bellissima, molto più bella di 10 pezzi unici fatti tanto senza guardare. Io non voglio che ragionate così, almeno non nelle mie trasmissioni. Ah, non è un pezzo unico. Vuoi il pezzo unico? Ma lo sai che basta che lo chiedo al direttore e te ne porta 20! Ne abbiamo 20 di pezzi unici. Come lo vuoi? Di che colore? Di che grandezza? Li abbiamo! Che fai? Vuoi il pezzo unico? Nessuna galleria al mondo può offrire 20 pezzi unici. Noi sì.